Preghiera del mattino Signore, medito sulle Tue parole nel silenzio di una trasparente mattina d'inverno e il mio cuore è pieno di stupore. Tutte le cose furono create dal Verbo Eterno, espressione della Tua saggezza e della Tua potenza. Per mezzo del Verbo che si è fatto carne, l'umanità caduta venne riscattata e fu rinnovata. Mentre ormai l'oscurità si allontana, fammi restare nella luce del Tuo Verbo che risplende nella creazione tutta. Immergimi in questa luce affinché la bellezza del volto del Tuo figlio prediletto mi investa, facendomi rinascere nella Sua immagine sempre più luminosa. Amen.